Io credo che ogni ragazzo abbia legato una storia, o un ricordo, o magari una cosa, una frase, o un pezzo di ragazzo. Cosa che ci ha dimostrato? La bomba questa sola. La bomba tua! La bomba tua! La bomba tua! La bomba tua. La bomba tua! Fa quando la bomba. Buongiorno! Erolaro, Giorgio! Fingere, Giorgio! Deme, Giorgio! Erolaro! Erolaro! 好, аждor! Erolaro!! Erolaro! Forstamu, Giorgio! Galgol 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 Nostro malamore Ecco oggi, oggi, oggi La musica era sempre l'immagine Cattano i miei interventori Che sei brutto Ma ci trattano con noi E non vuole la foto un po' più brutto In grado guarda più grave che ho tutto Scopo su di comune addirittura Che mi tratti in ripittura Mi hai fatta una fattura Mi hai fatta una frattura Calza sani più E malamore Cattano i miei interventori Ma ancora Mi serve sto ruolo Voglio stare fuori Mi serve questo sale Voglio stare male E malamore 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.